Ciao ragazze, ci troviamo ancora insieme. Sapete, stiamo sempre a casa. Oggi per voi ho messo perfino orecchini. Sapete, bisogna vestirsi la mattina e ho messo per voi perfino il profumo. Allora, noi ci avviciniamo a Pesach. Sapete che la sera di Pesach, è una sera molto molto sacra. C'è scritto nel Shara Kavanot che quella sera il cielo si apre e si può arrivare a avvicinarsi ad Hashem in modo particolare e arrivare a capire tante cose del mondo e della vicinanza di Hashem. Però bisogna prepararsi. Ogni cosa ha bisogno di preparazione. Perfino Moshe Rabbeinu chiede a Rosh Chodesh Nisan al popolo di prendere dopo 10 giorni di preparazione all'interno e prendere una pecora per Corban, legarla e dopo altri 4 giorni sacrificarla ad Hashem, perché ogni mitzvah ha bisogno di fare qualcosa prima, così fa più impressione e viene più incisa nel nostro cuore. Allora noi chiediamo ad Hashem che Sheibane Bet HaMikdash bimhera be'amenu, perché là è la fonte dell'abbondanza, della bracha, della Shekhinah, e là c'è la avodah, il lavoro. Che lavoro c'è nel Bet HaMikdash? Il lavoro più importante sono i sacrifici. Quando noi portiamo i nostri sacrifici, e Bezrat Hashem quando sarà costruito ancora, faremo ancora, noi dimostriamo, quando facciamo sacrificare la bestia, invece di noi, dopo aver commesso qualcosa, noi dimostriamo ad Hashem come diciamo, Hashem, io sono disposto a sacrificare me stesso per te, perché sono tutto tuo, però ho avuto l'ordine, il tzivui, di vivere e di servirti. E allora io questo che faccio. Quando noi facciamo la mitzvah, la cosa importante è che quello che facciamo lo facciamo con tutto il cuore. C'è una storia su Rabbi Moshe Lev Misasov. Lui ha avuto dal cielo un messaggio che in Ungheria c'è una neshama molto molto alta e lui deve portarla via. Allora lui viaggia, va là, gira e gira e alla fine arriva a un posto, un campo dove ci sono barbasim, non le pecore, ma altre cose che hanno bisogno di un pastore. E là c'è un pastore, un ragazzo che ha 10 anni, solamente 10 anni. E lui sta sulla collina, Reb Moshe guarda su, vedi questo ragazzo e lui dice, parla con Hashem, tutto entusiasta, dice Hashem ti ringrazio per il bel sole, per l'aria, per gli alberi e i fiori e perché tu hai messo nella testa del mio villaggio, della gente che danno a me questo lavoro di pastore così posso sfamare la mia mamma che è una vedova. Hashem, come posso dimostrarti la mia gratitudine? Io se sapevo pregare, pregavo tutto il giorno, se sapevo fare altre cose, facevo per te, ma io non so fare. Se tu avevi le pecore, io avrei fatto il pastore per te in omaggio senza prendere soldi. E Moshe sente questo ragazzo che tutto parla con amore verso Hashem. E poi il ragazzo dice, ma sai Hashem, io una cosa so fare molto bene, io so fare la capriola, allora io faccio la capriola che dedico solo per te. Questo ragazzo comincia a saltare e cadere dalla collina apposta, gira e gira con capriole infinite finché arriva giù proprio nel braccio di Reb Moshe che lo prende e lo abbraccia. Lo porta dalla sua mamma vedova, le paga per 1 anno in anticipo per poter vivere e porta via questo ragazzino carinissimo, questo ragazzo puro con lui e lo fa studiare Torah, non lo abbandona
E questo ragazzo, quando cresce, diventa uno dei grandi dei nostri saggi, che si chiamava Rabbi Yitzhak Isaac Mikalev. E allora cosa aveva di particolare questo ragazzo? Era ignorante e non aveva chi le insegna, ma quello che faceva per Hashem ha fatto con tutto il cuore, perfino la capriola. Allora noi cerchiamo, quando facciamo, di fare con tutto il cuore, il nostro cuore. Guardate che qualche volta noi facciamo un peccato senza volere, per caso, per sbaglio. Quando c'era Bet HaMikdash ci portava un korban per questo, anche se non l'hai fatto apposta. Si chiamava korban khatat. E c'è la domanda, perché bisogna portare un korban se non l'hai fatto apposta? È capitato, cosa posso fare? E allora la verità è che quando noi facciamo un errore, anche senza volere, questo fa un piccolo difetto nella nostra anima. È come noi tocchiamo senza volere, mettiamo la mano nel fuoco per sbaglio, ma la mano brucia lo stesso. Allora, un difetto diventa, anche se non abbiamo voluto fare questa cosa. Se noi diciamo, oh, io mi dispiace, non basta a riparare questo. Quando portavano Corban e vedevano come fanno la shrita, come poi bruciano questa bestia, come fanno, dicevano, wow, questo doveva capitare a me, tutto questo a me, wow, allora quanto mi dispiace, adesso capisco quanto deve riparare. E così facevano tshuva. Anche oggi noi possiamo fare la tshuva e cancellare questi difetti. Oggi sapete c'è la tefillah. La tefillah viene a sostituire i korbanot che erano nel Mishkan e nel Bet HaMikdash. Si facevano 3 volte al giorno il korban, noi facciamo 3 volte al giorno la tefillah. C'era korban shacharit, korban mincha, korban arvit, e queste sono le tefillot che noi facciamo. E allora, quando noi facciamo le tefillot dal cuore, quando noi, specialmente le donne che hanno questa qualità di esprimersi, parliamo con Hashem e li raccontiamo, possiamo raccontarli, anzi dobbiamo, che è molto duro per noi passare questo periodo, non solo perché siamo a casa, perché sentiamo cose tristi da fuori di casa, sentiamo della gente che noi perdiamo, questo è molto triste, però ragazzi, chi lascia questo mondo, per lui non è la fine, per lui è l'inizio. Noi dobbiamo sapere che non si finisce qua, ma non solo. Noi dobbiamo sapere che parlando con Hashem, anche se lui sa, non c'è bisogno che noi lo raccontiamo quello che passiamo, perché lui sa benissimo. Però Hashem vuole lo stesso che noi parliamo con lui. Lui vuole che noi dimostriamo a lui che sappiamo che è solo lui che può aiutarci, che sappiamo che è lui il nostro vero padre. Allora noi dobbiamo dire a lui, dobbiamo chiedere da lui. E noi chiediamo, scusa, noi chiediamo da lui tutto ciò che abbiamo bisogno, noi chiediamo a lui di dare forza a passare certi momenti difficili più o meno nella vita e lui aiuta, lui vuole aiutarci. E allora, tante volte lui ci mette noi in problema per causare la nostra tefillah che chiediamo da lui, dopo ripara. Allora, sono momenti che adesso è più facile rivolgersi da lui perché siamo soli, perché siamo a casa e perché abbiamo tanti pensieri e veramente è il tempo di mettere più il cuore. E sapete che c'è scritto il Mishle, ha scritto Shlomo HaMelech, Ruach ish yechalkel machaleu, veruach nechea mi isaena. Shlomo HaMelech parla della malattia che è dentro di noi, dell'anima. Non sempre, cioè c'è uno che si ammala nel corpo, però ha tanta fiducia in Hashem, è un tipo che sa essere gioioso e tipo così passa molto meglio i momenti difficili e se si ammala viene guarito molto più facilmente perché se la sua ruach
è giù, sull'anima è triste, se ha paura, se è preoccupato, questo causa anche la malattia dell'anima e addirittura al corpo. Ma quando uno riesce a attaccarsi ad Hashem, più si sente vicino a Hashem, più gioioso diventa, viene più allegro. Sapete, si alza la mattina, di cosa mi devo preoccupare? Ma non è è il mio compito, è il suo compito. Preoccuparsi è il compito di Hashem. E allora io sono nelle sue mani, oh, benissimo, mi sento leggero, mi sento felice. E lui ci preoccupa per me, ma meglio di questo. Più vicino, più fede, c'è più gioia. E non solo per noi. Noi dobbiamo pensare agli altri in questi momenti, quelli che ci circondano tutti noi, quelli o anche al telefono o in casa, che c'è gente che ha bisogno di molto appoggio, di molta forza e non ce la fanno da soli. Allora, bisogna passarli, trasferirli i sentimenti di gioia, bisogna sorriderli. Sapete che c'è scritto Leven Shanaim Michalav, migliore quello che dimostra i suoi denti all'altro, vuol dire sorride, di quello che gli dà da bere il latte. Non c'è scritto acqua, perché acqua è solo quando hai sete, ma il latte ti dà anche forza. Una volta di sicuro il latte era latte e dava molta forza. E allora, quando tu sorridi all'altro, il sorriso ha una qualità speciale. Non è solo piacevole vedere chi sorride, può anche riparare l'altro, porta refuà, medicina all'altro. E io ho visto tante volte gente che era triste e quando gli sorridi, quando gli parli con sorriso, lo ripari, gli dai forza, lo fai guarire addirittura. Immaginate che cosa bella è se voi sentite che avete dato un appoggio a qualcuno, lo avete fatto contento, felice. Wow, una delle cose più belle che ci sono nel mondo è appoggiare chi ha bisogno di appoggio. Tra noi, fratelli ebrei, fratelli e sorelle, questa cosa che viene molto apprezzata dal Kadosh Baruch Hu. E allora ognuno di noi deve ricordare, dare forza agli altri, non pensare solo a noi stessi, non basta pensare a me stesso. E quando diamo appoggio agli altri, questo ripara anche noi ovviamente. Allora va bene per tutte e due parti. E sapete che a Nissan siamo usciti dall'Egitto, Mitzrayim vuol dire mezzar, una cosa chiusa, una cosa che non puoi uscire. E ciascuno di noi ha Mitzrayim dentro di noi. Ognuno di noi deve uscire da questa Mitzrayim, da questo scrupolo che c'è dentro di noi e liberarsi. Allora, liberarsi di cosa? Delle cose negative che noi sentiamo che abbiamo bisogno di uscire. E allora, per avere la bracha di Hashem, dobbiamo uscire dal nostro Mitzrayim, diventare un strumento e così ricevere la bracha della Kadosh Baruch Hu. Ci vuole strumento per ricevere. Questo strumento diventa quando noi tentiamo di fare il bene, tentiamo di essere migliori, perché non c'è bisogno di diventare un tzaddik subito, noi facciamo passo per passo. Oggi decido, per esempio, non faccio più quello che ho fatto fino adesso, una cosa, miglioro così. Una cosa che io riparo mi dà così tanta forza per la prossima cosa, la prossima volta, e dà così soddisfazione a Kadosh Baruch Hu che apprezza molto che io ho tentato perché ho dimostrato la mia buona volontà e questo è tanto, non è poco. Allora passo per passo fino a Pesach, Bezrat Hashem, usciremo tutti da questi nostri Mitzrayim, Mitzar dentro di noi e che potremo arrivare a Pesach felici e chissà, forse saremo tutti già a Gerusalemme, portare Korban in Bet HaMikdash, il terzo, Bezrat Hashem, Bimhera, Biamenu, chissà.